Pulcinella e il pesce d'argento di Emanuele Luzzati Tarantella, tarantella, tarantella di Pulcinella. Pulcinella era povera in canna e viveva in una capanna, senza porta e senza tetto e la paglia era al suo letto. In quel letto dormivano in otto cinque figli, la moglie e il suo gatto, e siccome si sentiva un po' stretto, tutte le notti scendeva dal letto, faceva due passi sulla riva del mare e con la canna provava a pescare, ma guardava sempre la luna e poi diceva, son senza fortuna. Senza fortuna e senza cervello, dice la moglie di Pulcinella, sono sfinita, non ce la faccio, non è un marito, questo è un pagliaccio. Già da tre di si anzenza a mangiare e mio marito si mette a ballare. Balla, balla, Pulcinella, con i figli e la tarantella, suona, suona la mandola, tanto domani nessuno va a scuola. Canta forte, canta piano, c'è pure un gatto che fa da soprano. Solo la moglie è piena di rabbia, sembra una belva dentro la gabbia. Se almeno un pesce non mi porti stanotte, Pulcinella, ti giuro, domani son botte! Giunge la notte, non c'è la luna, forse stavolta avrà più fortuna. Sente uno strato e in quel momento appare dal mare un pesce d'argento. Con questo pesce non c'è inganno, noi mangeremo per tutto l'anno. L'inganno c'è, ma il vantaggio è tutto per te. Pulcinella, Pulcinella, non mi friggere in padella. Sono un pesce molto serio e se esprimi un desiderio, lo realizzo in tutta fretta con la magica bacchetta. Torna pur nel tuo reame, ho soltanto una gran fame. Non ti chiedo dolce o frutta, ma soltanto pasta asciutta. Per Santa Lucia, che bella magia! Nello stesso momento che il pesce d'argento si rituffa nel mare, ecco spuntare con un'ondata la pasta asciutta, già belle condita, e Pulcinella si lecca le dita. Che gioia, che festa, che tarantella nella capanna di Pulcinella. La pancia è piena, la vita è bella. I bimbi col gatto cantano in coro Viva la pasta col pomodoro! Bravi, cantate! Ma chi pensa al domani? Dice la moglie, agitando le mani. Se fosse vera questa storiella, che ha raccontato papà Pulcinella? Tornerebbe dal pesce d'argento, per dirgli, non sono contento. Ho una capanna che non ha tetto. Siamo in otto e abbiamo un solo letto. Se non provvedi per la fine del mese, ti mangio bollito con la maionese. Così Pulcinella è costretta a tornare con la canna da pesca sulla riva del mare. Pesce d'argento, non sono contento. Più non mi bastano i tuoi spaghetti. Voglio una casa con sette letti. Non sia mai detto che io rompa un patto. Vedrai nel letto perfino il tuo gatto. Che festa, che gioia, che tarantella nella casa di Pulcinella. I cinque figli ballano sul letto. Pulcinella suona sul tetto. Il gatto emette un do di petto, sentendo sigilda del rigoletto. Voi fate il teatro, voi fate i balletti, ma chi scopa per terra? Chi rifà i vostri letti? Oh bella, oh bella, certo la moglie di Pulcinella. Ma quel Pulcinella non lo va più vedere. Se non mi porta, due cameriere. E già che va al mare, non faccialo sciocco, chieda a quel pesce un salotto barocco. Cala la sera e si ripete la scena. E Pulcinella, tornando per cena, trova ritte sulla sua destra due cameriere con la minestra, mentre la moglie conversa in salotto con la signora del piano di sotto. I figli sono già tutti nel letto. Pulcinella sale sul tetto e non sapendo più cosa fare, oh sole mio, si mette a cantare. Mio marito è un maleducato. Ignorante, volgare e stonato. Sono stufa di questa canzone. Voglio ora a radio, la televisione. E a quel pesce dovrà domandare anche una villa sulla riva del mare. Oh come bella la villa di Pulcinella. Cinque salotti, una cappella, un tetto rotondo che sembra un'ombrella. Ma non si trova neppure una cella per ballare la tarantella e per colmo dell'orrore non si può più far rumore. Anche il gatto non canta più perché deve guardare la tv. Ma la signora non è soddisfatta. Urla, strepita come una matta. Voglio un vestito, voglio un visone, un marito meno straccione. Voglio dei figli con guanti e gilet e tre cappelli e un mantello per me. Li voglio subito in questo momento se no vedrà il pesce d'argento. Oh come buffo Pulcinella coi guanti guarda i suoi figli come sono eleganti. Ed il gatto con quella bombetta sembra un tenore di un'operetta. Ma ancora non basta, non basta ancora per l'ambizione di quella signora. C'è qualcuno più potente di me. Voglio essere la moglie di un re. E domani giorno di festa avrò la corona sopra la testa. Re Pulcinella, re Pulcinella, hai perduto la parola? Stai seduto buono buono sopra un trono. Non sai che fare per paura di sbagliare. Un re che sbagli non si è mai visto dal 2000 prima di Cristo. E per non deludere la gente, Pulcinella non osa dire niente. Alle cinque della mattina viene svegliato dalla regina. Di questo regno non mi accontento. Voglio per me il pesce d'argento. Lo voglio subito. L'esso lo voglio. Condito con l'olio, col vino e con l'aglio. Moglie mia, è una follia. Aiutami tu, Santa Lucia. Non so che fare, non so che dire. Vado a dormire, voglio morire. Non sei un re, sei un pagliaccio. Di Pulcinella mi faccio uno straccio. Voi, volgendosi di fuori, chiamate tutti i pescatori. Il pesce d'argento lo voglio condito con l'aglio, col vino e con l'olio. Subito, adesso, per la colazione. Se no, finite tutti in prigione. Che succede? Pulcinella? Può sembrare la tarantella? Può sembrare un terremoto? Tutto rotola nel vuoto. Non c'è pausa, non c'è tregua. Il tuo regno si dilegua. Dov'è il trono? È il bel salotto? Tutto a carte 48. Qui nessuno ormai si inganna. Resta solo la capanna, la capanna senza il tetto. E... Pulcinella? Cascata al letto? Forse ho sognato. Forse sono matto. Oppure è la storia inventata dal gatto. Dormono i bimbi. Il gatto è in cantina. La moglie frigge qualcosa in cucina. C'è un bel pesce in quella padella? Il mondo è buffo. La vita è bella. Ma sembra tutto una tarantella. Tarantella, tarantella. Tarantella di pulcinella. Cos'è mai questa storiella? Forse un sogno? O una magia? Io non so che cosa sia. Ma voi dite la vostra. Io ho detto la mia. E se la vostra sarà più bella, vi darò una caramella. Ciao, bambini!